E' un classico, senti qua. Che vuol dire, I got five on it? Parla di droga. Non parla di droga, è un gran pezzo e niente droga, ragazzi. Segui il ritmo. Vai così, vai così. Dai, ma quanto c'è l'anno grande? Ibb si è fatto la barca. Papà è il re! Sta scherzando, vero? Non sta scherzando. Ehi, mi sa che è l'ora della vodka? Eh sì. Dov'è Jason? Jason! Jason! Dov'è? Credevo che ti fossi perso. Resta con me e sarai al sicuro. C'è una famiglia nel nostro vialetto. Probabilmente sono i vicini. Mi fa paura una famiglia? Posso aiutarmi? Zora. Mettiti le scarpe. Se volete darci dentro, ci diamo dentro anche noi! Ma voi che cosa siete? Sono noi. Sembrano esattamente come noi. Pensano come noi. Sanno dove ci troviamo. Andiamo via. Continuiamo a spostarci. Non si fermeranno finché non ci uccidono. O noi uccidiamo loro. Fai attenzione. In su tidak siой? Esatto. Ciao. No. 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 Grazie a tutti